Un evento del genere comporta sicuramente l'impegno di tante persone, a cominciare da chi di fatto effettivamente ci ha dato una mano anche economicamente. Infatti mi sento in dovere di iniziare giusto con loro. Quindi ringrazio subito Tonino Cafisi, la sua impresa edile, che per la seconda volta ci ha dato una mano. Ringrazio Pippo Barone, Studio Associato, e ringrazio Carmelo Denaro, Eurocasa. Qualcun altro ci ha dato una mano ma ha preferito rimanere nell'anonimato e io ringrazio pure loro. Ovviamente grazie al contributo fondamentale dell'Arciconfraternita della Santissima Annunziata e alla parrocchia tutta. Detto questo vi spiego velocemente che la prima edizione molti di voi ricorderanno, l'abbiamo fatta giù alla cava dove è iniziato appunto questo cammino, chiamiamolo così. Era nato per quel posto, per raccontare in modo così romantico le radici, le nostre tradizioni, i nostri posti. Però ci siamo resi conto, e vi ringraziamo per questo, che ha avuto molti consensi, per cui non siamo riusciti ad accontentare tutti proprio perché il Covid purtroppo ci limita come stasera d'altronde a 200 posti, non di più. Era nata appunto l'esigenza di replicarlo e qui è entrato in gioco la mia parrocchia, lasciatemelo dire perché è la mia parrocchia. Hanno preso subito al volo questa possibilità e io li ringrazio, l'Arciconfraternita, nella persona di Tommaso, carinissimo, e a Don Maglio che ci ha messo a disposizione il tutto. Niente, spero che possiate insieme a noi godervi la serata e iniziamo subito con l'introduzione al tutto da parte di un carissimo amico che non ci è potuto essere la prima volta, ma ho avuto la fortuna di avercelo qui. È un altro figlio di Ispica, lasciatemi dire talentuoso, uno scrittore, un poeta, con qualche pubblicazione già alle spalle, prossimamente ce ne sarà un'altra, che aprirà appunto la serata. Io lo definisco un compare Casciuolo, non ve lo spiego, se vuole ve lo spiegherà lui. Invito a salire sul palco Franco Fratantonio e vi prego di fargli un caloroso applauso. Tutti i microfoni avete provato tranne il mio. Aspetta, devo parlare a scuola. Leggi io, grazie. Allora, buonasera a tutti. Sono felice di essere questa serata, anche un po' emozionato. Poi Giuseppe è esagerato, va bene, lasciamo perdere. Sono felice perché stiamo per assistere a uno spettacolo di professionisti, anche se loro non vogliono che io lo dica. Professionisti però sono i nostri cari amici, vicini di casa, cugini, parenti, anche se sono vestiti tutti uguali oggi. Ma hanno in comune una cosa, una qualità che non tutti hanno, ed è l'umiltà e la passione. Passione che dovrebbe essere ragione di vita in qualsiasi cosa. Permettetemi una citazione: gli appassionati sollevano il mondo e gli scettici lo lasciano ricadere. Tutti dovremmo vivere di passione, anche come spettatori, in modo tale che questo spettacolo diventa unico, spettatori e artisti. E tutti, anche noi dovremmo vivere di passione, anche nelle piccole cose, nel fare un caffè, una passeggiata, nel lavoro, nella cucina. No, la cucina lasciamola stare che non ci frega nessuno. Passioni. Questi ragazzi hanno passato tutta l'estate a provare, a canticchiare le canzoni del loro repertorio, al mare, in piscina, sotto la doccia, magari anche nei momenti intimi, ma non voglio saperli. Sono ragazzi che hanno fatto tutto questo per passione, è assolutamente gratis.
assolutamente gratis, anzi, a volte anche con la paura di perderci anche qualcosa, ma la passione è la cosa più importante della vita. Qualcuno direbbe, ma cosa la fece fare? No, non dovremmo porci così a chi ci regala passione, anzi, dovremmo essere altrettanto grati con la passione stessa, la passione vostra, in modo tale che diventiamo un tutt'uno, non tanto con un applauso, oltre l'applauso, perché loro si meritano molto, ma molto di più. Dovete farlo anche per voi stessi, perché la passione è vita e della nostra passione. Con questo voglio concludere con una frase che la faccio mia, che sicuramente è anche di Giuseppe, di Cecilia, di Mary, di quant'altro, dovrebbe essere anche la vostra, semplicissima. 4 parole di Goethe, che ha scritto tante parole belle sulla Sicilia. Preferisco morire di passione che di noia. Scusatemi, sono in ferie, ho il foglio scritto a penna. Sutta luci, rinnovarbire vardiano, e 4 caruse che giocano in questa piazza, casi, nasci e si muori, s'arriri e si cianci. Non che avere vacanti, non che si inceri niente tutto allechettiati. Cosa sente l'appartenenza, runa l'anima azzurra per ricorrenza. Ma Semana Santa e non vai e vieni, poi il resto di tutto l'anno è solo non parlarne. Quando cammini pare che ti commuoiono tutte le emozioni, le cose sposa, le cose fattia, le cose crese mia. Pare che avere sempre la faccia martoriata dal Signore e poi c'è sta loggia. Forse meno famosi, relavaci, ma che questa passione. E i funerali? I funerali. C'è questi macitelli, pare che sono tutti che appartengono a te, e ti scappa la lacrima. E poi magari nasce un piccerino e ti nasce un sorriso. E poi hai l'impressione sempre quell'immagine di una femmina a piata che opportuni, che taglia l'ultima processione. Una era lo stesso anno che se ne va. Ecco, mentre vede che si allontana la processione, pensa con tutta la pacifica rassegnazione, cosa sape l'ora l'ultima passata mia per questa piazza. Questo è auge la piazza della Santissima Annunziata, perché qua si nasce e si muore, si arriva e si ciancia con tutta l'anima e con tutto il cuore. Ma stasera non si abbabbia, stasera si canta e si suona, stasera c'è la meglio poesia e ora sfasciatevi mano perché ci sono i terra mia. La terra era il riflesso del cielo, il suo specchio. Ne era follemente innamorata, ma il cielo narciso amava solo se stesso. La terra, delusa, si frantumò per il dolore in tanti pezzi e in uno di questi nascose l'amore, la Sicilia, dove si respira ancora il suo amore per il cielo, nel suo unico riflesso, il mare. Era ogni passo e un brivido sano. Le pampane sicche lo restino e come Rufino
vola lontano. I mano dall'occhio per non tagliare, ste spiene sali, restoltomo soli. Occhi che vanno oltre lo mare e vola la mente con i pensieri. Satere sabbia, fattere viento, un cammino e mi ci muovo contento. Una mi sparto le mani vacanti con tutta la gente che non ha venenti. Talio a tia vita, costo a terra, a cui non ti cerca, ti sputa e ti sparra. Ma per chi sto ti ciangio e non naglio per ogni, perché per ogni lacrima sta terra germoglia. Penso alle sonne della povera gente che brillano in cielo e sono come diamanti. Sono le padrone di tutto l'unente, ma lo mondo sono i regnanti. Stanchi e affamato, io pure mi sazio italiano l'onna romari. Ora di campo, questa terra mia, me ne faccio vanto. Volesse sapere ciò sare sto mondo, capire i sacori, furriare centonno e per compagnia solo la mano e cogliere vita mentre cammino. Ascolto la voce del vento che soffia dal mare, mi bacia i capelli e la fronte, è più dolce del miele, le mani mi coprono gli occhi dalla sabbia e dal sole, in questa terra di spighe che sanno di sale, in questa terra di spighe che sanno di sale. Zagara, Maria, io formianti oro fino, mino cosuli rifacci, io vienti rarriero. E bianche tazzere. Siento mio stu viento, che smuovi la bannera, mi sento incatenata, rincia staria nova, do cori adduma ancora, infilo ricannila, fino a quando è luci, vola la parola. Non hanno più peso, sono ali di carta, mi vesto di primavera, lascio il freddo alla porta, cammino su strade di pane e verde speranza, bagnate d'amore e di lacrime, di un'amara esistenza, bagnate d'amore e di lacrime, di un'amara esistenza. Cielo che mi trattiene e sto mare mi abbraccia, o sole mi piglia e mi pasa, io viento a carizza, che sana così terra mia, mi fai respirare quando pensi scappare, già mi senti morire, quando pensi scappare, già mi senti morire. L'amore è una carizza, in sta terra respirata, si mina la biddizza e passa la nottata, basta porti chiusi e silenzi ricampani, solo musica e poesia, senza scruscio,
Rigatini. Le famiglie siciliane erano numerose. Non si trattava solo di avere abbastanza manodopera che lavorasse e producesse un minimo di reddito, ma anche di una precisa e ragionata scelta di sfidare le probabilità e le ristrettezze della povertà. Cosa contraddistingue rispetto a tutte le altre le mamme siciliane? Il coraggio e l'empatia. Sì, perché spesso mettere al mondo un figlio nell'isola è stato e continua in molti casi ad essere una questione di coraggio. Le madri isolane infatti conoscono la miseria, le insidie e le trappole di quel palcoscenico chiamato realtà, in cui i loro figli saranno destinati a recitare la propria parte. Ma nonostante ciò sono disposti a sopportare questo carico, spesso annullando la propria individualità sull'altare del benessere della creatura che hanno generato. Luci miei, tavi è uno solo immaginato. Ora che ti viro, tanti sui domani e tante sue risposte. Talio asciata cacciare fari, i fossari scanziari. Ti talio con l'occhi rimagi. Occhi che sanno la bellezza e lo scanto di una vita, ripassare insieme, mano con mano, cori con cori. Ci saranno momenti che gli occhi miei ti perdono, ma o cuore no. O cuore sapi che l'amore ciurranni spesso non si viri. Ora vani lupatrito e ti porta la simenzina, la rosa marina e il basilico. Ti porta la simenzina, la rosa marina e il basilico. Oh figlia mia, lo santo passato, eri la veda mi dispia, e io ci dissi la veda dormia, e dormi figlia, rilarma mia, e io ci dissi la veda dormia, e dormi già tu, rilarma mia. Oh, e all'arrivo, ora veni un padrito, e ti porta la simenzina, la rosa marina e il basilico. Ti porta la simenzina, la rosa marina e il basilico. Dormi figlia e fai lavoro. Dormi figlia e fai lavoro, e fai lavoro, e fai lavoro.
siamo stati bimbi, mano leggera nel dipingere, sicura, senza paura di inciampare nei pensieri, nelle parole o nella vita. Come pennelli nuovi non lasciavamo spazi vuoti e se li lasciavamo era solo per gioco e per andare oltre i sogni. Dinanzi ai bimbi che giocano, tutto trattiene il respiro. Rallentiamo. Facciamo gli occhi dolci ai bimbi che eravamo. Guardiamoci le mani e cambiamo pennello, perché se guardiamo bene ci è rimasto solo il manico. Conta fino a 10 e conta piano. Quel ringe, quel fuori, mi esce che te vitti. E via recursa ammucciato. Nei posti c'è un portosiati che ti trovava solo, con c'aviamo e gianallucci. Un piccerino come Mattia, che si spartia a cottia all'ordine la strada, o tempo, io. Un piccerino che o tempo un pastava come grida e c'era la forma che volia. Ma e ti perdisti. E la grida come o tempo sanno rio. Bagnala, non è difficile. Ora se testo muro e conta felici. E conta ancora piano. Quel dentro e quel fuori. E poi corri, piccerino, corri. Corri lontano, pari l'uccello, parole dentro una mano, pinzera sotto un cuscino. E corri,
trovi quelle senza sonno, gli artisti, i delinquenti, i giocatori, i travestiti, nessuno li scoccia. La notte non chiede il conto. Escono gli storpi, i ciechi, gli ultimi, che di giorno vengono respinti. La notte è una tasca rivoltata. Escono pure i cani, quelli senza casa. Aspettano la notte per cercare gli avanzi. Quanti cani riescono a campare senza nessuno? Eh sì, la notte è più civile. Le notti si trovano parole che il giorno non sape. E i scanti si ammucciano te sonno, perché la notte è roci. Non è tagliente come il giorno, è la stessa per tutti. In notte non c'è bianco e non c'è nero, c'è solo all'osso restidi, che doma la coscienza di tutti. E poi la notte è sincera, prometti e mantieni. Ti promette la luna e arriva, ti promette l'alba e sta sicuro che spunta. Di carrerandaggi e divento africano. Stanotte cai, io mi sento solo, ti cerco, non ti trovo. È una notte versura che porta la siti alla bocca. Stanotte che aspetta coi giorno, arriva la tocca. E di notti che cuore più vero non si può imbrucchiare. E ciò che li parole che di giorno non sa dire. Tocchi la fronte per cercare di la frevi, ma una niente non lo sai che ti fa bruciare. Si li stitti come una fontana di luce luca di siruccati, intrizzazzi a neggio e corona. Si sapissi come si fa, si chiudessero pezzi di luna, mi facessi un vestito di re, per rubare di tutti i pinzera e tagliare da intra chi c'è. Che cos'è questo odore di fiori che profuma la notte? Sull'altalena con gli occhi alla luna sotto stelle distratte. Guardo attenta le punte dei piedi e non sono perfette. Per uscire stanotte ho bisogno di scarpe più adatte. Faccio un nodo e poi ne faccio un altro al mio fazzoletto. Lo stringo forte attorno alla testa e non metto il rossetto. Ho chiuso tutte le porte, ho già preso le chiavi di tutto. Una rosa e un pugno di sabbia che mi coprano il petto. Si li stitti come una fontana di luce luca di sirucca, di intrizzazzi a neggio e corona. Si sapissi come si fa, si chiudessero pezzi di luna, mi facessi un vestito di re, per rubare di tutti i pinzera e tagliare da rincia chi c'è. È una notte che sembra che non hai dormito, come un sogno d'agosto, un bacio mai dato. Che stanotte cammina, io ti tengo la mano e si senti cantare, sogno io che ti chiamo. Si li stitti come una fontana di luce luca di sirucca, di intrizzazzi a neggio e corona. Si sapissi come si fa, si chiudessero pezzi di luna, mi facessi un vestito di re, a rubare di tutti i pinzera e tagliare da lincia chi c'è.
tutti abbiamo avuto il nostro quartiere. Tutti siamo cresciuti tra quelle mura e quelle strade, tra mandorle stese al sole, odore di salsa e basilico, tra gelsomini in fiore e vecchiette vestite di nero e di teneri sorrisi. Una canzone dice: eterno è quel bambino che sogna con gli occhi bagnati la sua corsa al mattino dopo i fantasmi sognati. Eterno è il suo sognare, se si viene raccontato, perché sarà già domani e tutto sarà cambiato. In Taragnone era una vita, sottagniti di Provolazzo, trovai una valigiozza con puzzo di relazzo. C'erano ritratti in bianco e nero e sapevano era mia, era quel che ero. Un piccerino che si cagliava la stessa vita che ho tagliava, chi ammucciato oscuro o l'osso lumi, tagliava tutti i giorni sul stesso finestrone. Ma quando avesse voluto sapere che c'era oltre sul balcone, ora che talio c'era il sole, che pariano leoni. Non solo nel suo piccerello a rire senza temore, ne sento calori io sapore dell'amore. Non ne petti ancora, tutti sa sonna. E così sarà sempre, fino alla fine dei giorni. Mi cullasti tra mura e navate, trattenevo il respiro tra i tuoi stucchi e i colori, rapivi i miei occhi di bambino. Odori di incenso di venerdì di marzo, colori di infanzia, che meraviglia. La mia cattedrale, casa mia, mia intima amica. Sapevi tutto di me, forse più di me stesso. Non ti ho dimenticato, così come nessuno che ti ha amato. Nel cammino dei miei giorni, tu sei sempre lì, con quel dito a campanile a indicarmi il cielo, per non dimenticare da dove vengo e chi sono. E in quel cielo mi tinsi di un indelebile azzurro. C'è un'annunziata, maruna infugati, Piere Niveri erano nocci scurciati. In capici io e in capici tu, sti partito palloni non venivano giù. Un padre che aspettava, ravanza la pasta imbadonata, a come trasiavo tu entra, scippava la prima mazzata. Allora papà, ma con palloni sogno un campione. E certo cos'accio, ma risto passo dal resto solo zapponi. Ma ra papà gli è storiato, ma non lo vedi che sogno tutto sorato. Ma Peppe, questo storiare, ma come si può non sti scarpe precciare? Papà, sarà che io per pesanti? Sarà Peppe, ma io te ne razzo tanti. Senta papà, a me mi tocca scappare, ma aspetta un'annunziata per giocare. E va bene Pappuzzo, corra a giocare, ma una volta famiglia un paure, non ti arracampare. C'è un'annunziata. C'è un'annunziata ogni volta che passo, è vero un pallone. Mi suona nella testa sempre questa stessa discussione. E mentre arrivo solo, a 30 anni di distanza, dire ancora correre da una bella picciottanza. Ora ci vuole. Il bisogno ti faceva dire cose che non avresti voluto. Peppuzzo papà, mi viene aiuto al travaglio. Giornate interminabili sotto un sole rovente mi bruciavano la pelle.
ma io non mi posso arrendere, sogno figlio Roma Padre. Prendevi a bommolida e non bevevi se non bevevo io. Vive Peppe e vagnata la testa. E asciugandoti la fronte col dorso della mano, guardavi verso il cielo e sussurravi sempre le stesse parole. A ciuscia, cornuto. E i tuoi occhi disperati incrociavano i miei. Specchio mio, storia, non la fare sta fine che feci io, perché le porca a casa avasto solo io. Finita la giornata, appoggiato a un muro a secco, nascondevo le mani per vergogna. Avevo le mani piene di vesciche e guardavo te che avevi ancora la forza di ultimare il lavoro. Ma come facevi? A casa crollavo davanti ai libri di scuola e tu sempre amareggiato. Ma che padre sogno? Il migliore, papà. Non potevo avere padre migliore. Papà, a terra che scappasasti fa sempre ciuri. Si può tagliare, ma non si può cogliere. La terra un giorno era abitata da titani, la sua generazione. Grazie a tutti i padri, grazie. Le calde sere d'estate al chiaro di luna, quante volte ci abbiamo pianto abbracciati nella notte. Una notte che ci invitava a rimanere e a svelare le nostre inquietudini, i nostri amori, le serenate e i baci rubati sotto una luna complice e così maledettamente romantica. Stocci tuoi addumano rostiddi, su fatte resita stenivere capiddi, sciato rilumaciato, affacciati e talia. Ci sogno solo io e un cuore che resia. Pietto, fatto rirosi, rammillo lo respiro. Io non resisto più e risparato muoro. O sole insieme alla luna ti fanno una corona e a mia sta gelosia mi piglia a mozzocona. Astiennela una mano, fammilla una carezza. Non mi parisse vero ricevere sta razia. Te canto ste parole, che a speranza che te viro. Mi sento solo e perso. Vola sopra sto nero. La notte è scura e non mi perdo, come un'armuzza appena vai cercando, le tue bellezze che fecero danno, mi fai toccare il fondo e non capisci niente, la testa è sempre piena di pensieri. Senza luce tutto non posso stare, lo cuore batte forte se tu mi rapi forte di chi sto paradiso è la futtia. Vetti nell'occhio tuoi tu sei te, che a luce non mezze capite, fila di ferro e zucchero, la faccio una bandiera di un nice batto sole, sole di primavera, femmina tu si nattia, si cana, che quando arriva il tempo a chiana, io vengo appresso a tia,
fiori di poesia, che fa poesia di un mondo sano. Affaccia aperta e senti sta canzone, la canto sulla tia coccio d'amore, lo sangue mi fa bugliere in nevine, se non ti vedo mi viene di morire. Affaccia aperta casi tua canzone, e io cannanza a voi scordo i dolori, le pene sono dolci, se tu mi doni la pace, io voglio stare sempre alla tua idea. Vitti nell'occhi tuoi tu sei te, che luce non mezze capite, fela di ferro e zucchero, la faccio una bandiera di un nicchio batto sole, sole di primavera, femmina tu sei una dia, si cana, che quando arriva il tempo acchiana, io vengo appresso a tia, fiori di poesia, che fa poesia di un mondo sano. Io vengo appresso a tia, fiori di poesia, che fa poesia di un mondo sano. Erano ancora in cielo le stelle e dalla matrice l'orologio aveva appena scandito le 4 ore della notte. Nelle case a poco si accendevano i lumi e dai vetri delle finestre filtravano le luci e si udivano voci ancora assonnate, voci distaccate, suoni imperfetti che si percepivano appena nel silenzio. Prima che le luci dell'alba giungessero a spezzare le ultime ombre della notte, i contadini erano già nei campi e come soldati schierati in prima linea, armati di falci, andavano all'assalto della trincea, dalla quale dipendeva la loro vita e quella di tutto un popolo. Aveva così inizio il meraviglioso rito della mietitura. Gli uomini, chini in quel dorato mare di spighe, non si vedevano nemmeno, come fossero stati inghiottiti da quella massa alta ed estesa, i cui confini sembravano infiniti. Pro primo sole, fino all'ultima ciaria, era la giornata romitetori, pronta a fare a guerra co soli e spiegare il grano. Pantalone a rentocco, brazzale in teurazza, pettorale in pietto, cannette anteita, e la Santa Fa facente mano. A nome di Dio che è nome sicuro, e cominciava la battaglia. Tempere terra e de pane. L'uomo non si confondia in tammare il frummiento, e il vento ci bagnava la testa con il freno. Luci stanchi tagliavano lontano trezzeri e papaveri rossi. E al lovato romano allo sia laudato e ringraziato lo Santissimo Sacramento, sempre sia laudato. Finì la giornata, figlia resali, oro e cielo.
tempi restati a luce, resuli in mienze rami, tempo rimura a secco e provolazzo infame, si sentono dall'aria, voci lontano cantare, riggenti alla funnata e sano riterra il pane. E ora calivamo rimangiare, priamo buona gente con devozioni a Gesù Cristo nostro, lo Signore. Quando accianau la croce ad un'uccione, ai ai, ai ai. Giorno che scorre piano, sopra spighi di grano, e senti lo respiro, riluviento africano. Cantava un cogliatore, allo compagno di spada, che rispondia lo verso per tutta la giornata. Benedetto quando veni, uno mi Dio, sempre sia laudato, cosa tu mio, ognuno ha creato a tutti loro, sia sempre ringraziato lo Signore. Tra i regni e frummiento e fazzolette in testa, sotto un solo arso i cicali fanno festa. Alle bardate mietitori non ci resta capriare, alla santa bella madre che facesse rinfrescare. Non lo facete no, per lo padroni, no, no, facetelo per i poveri ornatari, castare tutti sturi, mi sabucconi, li rini si li mangiano le cani, ai ai, ai ai. Quando sole s'arrannia verso sera all'oscurare, la luna ne mettia nichi e ranni a riposare. Pacenziosa s'aspettava una poesia d'amore dopo una giornata fatta di fatica e sale. E come viene da luna un capomari, la luna seguitava l'amico soli e giunta l'ora a riposare, sia sempre ringraziato lo Signore. È giunta l'ora a riposare, sia sempre ringraziato lo Signore. Dopo la mietitura, il grano andava alla macinazione per la farina che veniva usata per un rito quasi sacro, il rito del pane. Si usava fare il pane in casa per il fabbisogno della famiglia e generalmente si panificava il sabato ogni 15 giorni, a seconda della disponibilità della famiglia. Il pane durava fino ad una settimana, a volte anche 10 giorni. Fare il pane era un momento di condivisione e agli occhi di un bambino era una vera festa. Tali è un ritratto vecchio, su solucci e tale anno lontano tutto piglia vita, o bianco e nero si fanno colori.
Mi passano dei avanzi a mia madre, che bella. I mazziei e le colonne della casa, i manonni. Scrosciare fonno cardi, sciapro di legno, sciapro di sarsa, menta, basilico, sciapro di vita, di famiglia. Luci miei si ingevano le feste. Quante usi? È pronta la maida, assettate l'acqua, fazzoletto. Mandala attaccate dritti e mani che sosoti. Facci rossi surati, riente che si mozza con un musso appugnando la pasta. Pare una sciarra contro la fame. Quando tutto è impastato buono, si passa la parte che mi piace più sai, a scaniata, pari a una tarantella. Tutto pronto, parazia. Crescenti, una mangiata di sali e acqua capra. Poi sotto a camaida, una poco di farina, una conca, usino la croce e si ci unge la razia e si cominciava a impastare. Lo scaniatore fatto con la sbria, una tavola che c'è anche l'arichi e lo sbrioni. Vode svuota la pasta che pare impazzuta, sogna a mingialuto imbriaco, chi ste sono pazzi. Ma la pazzia che mi piace, meglio che si rocinano. Tutta assettata attorno al tavolo, stanchi una pezza, rossa nella faccia ma contenti, erano pronte per fare il pane. Al ritorno bianco e nero, ma una uccida mi arrestavo per una picciaredda. Arrestavo tanti c'era pasta e pevo da teddi, per mano poteddi. Ciao nonna. Le tue primavere si vestono di mandorlo, di gelsomini, di zagara. Ti imbratti dei colori nel tuo risorgere. Un nuovo fremito ti assale. L'amore comincia a sussurrarti e ti prepara a casa, in un nuovo germoglio dove andrai ad abitare. In un petalo di rosa portato dal vento sentirai solo una parte del profumo del fiore. Cerca il fiore. Non rincorrere una poesia scritta su un foglio, è solo carta. Cerca chi l'ha scritta per te. Lì troverai l'amore. Pericoloso il luce casa italiano. Da niente si innamorano. Si perde l'aria e si ferma il tempo. E tu non capisci più niente. Accianaste in questa bicicletta come fosse un cavallo bianco e capito il vento, corristi per le campagne. Per rubare un momento, solo un momento. Molto prezioso. Una fotografia. A muccione, con suoccio che ti afferrare il cuore. Un tinto muro a secco, una bicicletta e una misera campagna. Fecero le cornici a suocce che si cercarono e s'addomarro di colore che solo l'amore sape, solo l'amore adduma. In questo momento i pensieri vi portarono a chi che erano e a chi che diventassero. O sapore ciò vero dell'amore, chi che diventa timparura, un biccerino appunto da i piedi per sosirsi e afferrare la vita, un ancora s'appuntita e tali con speranza. A chi riesce ancora, semplicemente sotto al chiaro di luna, ad innamorarsi.
a soffrire, se tu non ami è meglio morire, se tu pezzi tu scegli a mia, io ti marito quando vuoi. Fra tanti spasimanti sceglisti a mia pezzetto, che gioia che mi dasti, mi sento tuo marito, mi gozza zuccherata, dammi una vasa fredda, gioia quanto si bella, la vita mia sei tu. Mi gozza dolci, gozza bella, donami una vasa fredda, amore mio, gioia di l'arma, ni lume cori, lo fuoco calma, sogno capaci, vitti a soffrire, se tu non m'ami è meglio morire, se tu pezzi tu scegli a mia, io ti marito quando vuoi tu. L'amore è un alternarsi di emozioni forti. Quello che ti rende felice può anche distruggerti. Gli amori impossibili, imperfetti, struggenti, passionali e spesso folli sono amori indimenticabili, fatti di adrenalina e sofferenza. L'illusione di ciò che poteva essere e non è stato. Un amore che fa sentire vivi nonostante la sofferenza, ma che ti imprigionano nel passato e ti cancellano il presente. Aveva i gocci niveri come un funore puzzo. Se ci tagliamo ti rincia, ci cariuto. Non trovo ciò asciato loro torno e finiamo imbrugliata per sempre. Aveva razza che sapevano come abbrazzarti, ti stringevano come uno scorsone e ti ingannavano e ti facevano credere che eri tu l'unica femmina sopra sta terra. Aveva occa liscia come seta, capra come cottonina e ti diceva parole capaci di ingannare in un reggimento intero di femmine. Che sa parole, che sa mano ti faceva scordare Dio, Maronna e Santi. Era un uomo lasciato tempo. Era un malo passo, era un puparo e io la sua pupa. Ma rubavo tempo e io non trovavo più tempo, po' mio di tempo. Era come un veleno, la luce, che quando tu vivi ti rinfresca la bocca. Ma poi, come uccido, come fuoco, come fele, ti brucia e rintra e dintra, e
te stringi Canna l'umana musica t'arrivò dagli alari, alliscia le penne sopra coda, ietta lussali, vampare fuoco e come sciaratenne cari, e tu che fossi la vita mia, escia tu sangue nome sangue, e sti da lacrimare lumia, cuori di fango, l'umana lavori che tenne fuori, tenne scappi, arrappano cori, antrica li veni e passi tra le rappi, tra via lo senso e innocenza con nappi, e tu che fossi la vita mia, io anima spersa, e tu tagliare che mascaria, arma riversa, onna le puse scuma cattiglia, raggia du mari, canna capiglia, funna isa, la saffocare, scuta la brogna, che la verogna la fa mocciari, e io improntari la tua, e tu vistemi ad amori, e io cutinto cari spiagne, e tu minita d'amori, e tu cavolista mia, te tenda da vaneggia morta, e io che t'hai voluta diagne, te con la mia arma torta, Negli abbracci abitavo e negli occhi mi sporgevo. Scorrevano colori d'anime e cuori. Strade incerte, figlie di giorni avversi, mi riportano a parole mai dette, a baci sospesi, a lacrime mai regalate. Ad un vento amico confiderò la speranza dei giorni a venire, a cui non sottrarrò amorevoli gesta e parole nuove. Sento un cuore di mano rema le pensieri. Mi vuoto e svuoto da mare risorori. Divento carne senza sapori. Oscuro un tuo cuore e né luci e né sali. Chiamaro Ristino mi passa per mano. Mi cutolia come un lenzuolo. Mi sento uno scuoglio vattiato rilonna. Che mi piglia repietto, ma poi piano mi affonda. Mi abbraccio la chitarra e la voce di poeta
e va cerco parole sopra le risite. E in sta nivera notte, questo scroscere luna, a voce vento, mi imbriaca e mi consuma. Viento che canti in talu cannito, canti la vita di l'uomo antico, sposti capiti sopra la fronte, con l'occicini e le mani vacanti, scipasti spini, te mano e tocori, canci misteria, non voglio morire, scipasti spini, te mano e tocori, asciugasti lacrimi e cantiamo l'amore. Viento che canti sopra lo mare, canti luccianturi cui vo tornare, vasi li spighi re campi di grano, come accarezza una magica mano, scipasti spini, ne mano e tocori, canci misteria, non voglio morire, scipasti spini, le mano e tocori, asciugasti lacrimi e cantiamo l'amore. Vent sur les blés, vent sur la mer, ce chemin après ma volée. Vent sur les blés, vent sur la mer, ouvre mes yeux après ma chanter. Nel dopoguerra la terra madre cominciava a diventare matrigna per molti contadini. Non produceva abbastanza per sfamare la famiglia. Allora si era costretti ad emigrare. Spesso si finiva in miniera, nell'edilizia o nell'industria pesante. Si abitava in baracche fatiscenti, discriminati, sacrifici indescrivibili. Il più grande, la nostalgia di casa, il profumo del mare e della terra in cui si era nati, uomini senza identità. Ho bisogno di portare lontano, così come lontano sui pensieri, pesantizzano cori, rassegnazioni, raglia, a faccia una piega, parra senza parole. Voi ci stati, camara, non sa che trovi, ma sa che lassi. I sapori, i profumi, i voci, i soli, il canto romare, o mare. Sta terra tua tinge l'occhi, tinge i cori, ma non tinge la bocca e nemmanco la sacchetta. Terra mia, terra madre, terra magia. Maledetto tu momento che rapivo l'occhio in terra da sto inferno
vent'anni di tormento, colu cori sempre in guerra, notti e giorno, terra che non senti, che non vuoi capire, che non dici niente, vire non mi morire, terra che non teni, o voli partire e non dici doni, vi falli tornare e chianci e chianci maledetto tutti stanni colu cori sempre in guerra, notti e giorno, maledetto cu t'inganna promettennuti la voce e a fratellanza, terra che non senti, che non vuoi capire, che non dici niente, vire non mi morire, terra che non teni, o voli partire e non dici doni, vi falli tornare e chianci e chianci In questa terra il vento è un bimbo capriccioso. Rincorre le onde del nostro mare, le onde dei campi di grano. Persino i canneti si inchinano dinanzi alla sua innocenza. Ti fa rincorrere giornali, cappelli. È un bimbo capriccioso, ma sa essere gentile. Riconosce il dolore di una foglia che lascia il suo ramo. Per questo la accompagna con dolcezza. Questa terra è nel vento e nel vento noi viviamo. Siamo fatti di vento, ne passa di parti a parti, ne frantuma i pensieri e i contemacci, e i ciuri, e i petri. I piglia e ritorna attorno alla terra, i misca con provolazze di luna e scagliere soli. E ne fa storie antiche. Le murmuria tra i vanelli, brugliate no tempo, tra scrosce vita e resate di piccirilli. Se su una mano ti passa a mezza ita, se su la testa ti sfascia i capelli.
Se cancerstrata te viene a piesso. Siamo fatti di vento. E sento vento, non lo ti senti. Tu e tauci. Ietta voci, come si ietta nuli cauci, sona costi mano, ora si cancia l'uristino. Ietta voci, come si ietta nuli cauci, sona costi mano, ora si cancia l'uristino. Ietta voci, come si ietta nuli cauci, sona costi mano, ora si cancia l'uristino. Ietta voci, come si ietta nuli cauci, sona costi mano, ora si cancia l'uristino. Canta la calandrella la mattina, ogni ricchezza dalla terra viene, canta l'uricignolo sopra la spina, e nel suo cantar l'amor mantene, cantano li beati serafini, e mienza lumare canta la sirena, e urria cantare sirai mattina, fino a che l'amore non trabbene. Ietta voci, come si ietta nuli cauci, sona costi mano, ora si cancia l'uristino. Ietta voci, come si ietta nuli cauci, sona costi mano, ora si cancia l'uristino. Pienso di lumari, scinni, cori, lucori, a mezzo alunni, l'acqua d'infunno si fa occhio, si coggia l'umbra ad ogni sbaglio. Mari lumari dall'aspetta, mori lusuli di cassutta, stammi vicino e tienimi scitta, mi sento sola come una varca, mensa di lumari, scinni, cori, lucori, a mezzo alunni, l'acqua d'infunno si fa occhio, si coglie l'umbra ad ogni spacchio. Immaginava il mare come un aquilone, colori sospesi nel vento, aria nuova, allegria, una ballata per cuori e destini. Poi ritorna il caldo e alzo gli occhi e c'è solo sabbia. Sabbia e fila di scarpe, di piedi pesanti, stanchi. Una fila fatta di schiene e di vite consumate.
C'è sete di acqua, di vita, e un pensiero fisso. Cosa sarà il mare? Un cimitero blu, così come il deserto, cambia solo il colore. Il vento spingerà la sabbia fino a coprire tutto e non si alzeranno più aquiloni, non voleranno più sogni, ma solo sabbia. Il mare che sognavi è solo dei poeti. Acqua che sape risali, sapere lacrime e risorori. Mari vasato la luna, c'è cu ci ciance e cu cerca fortuna. Speccio rivocce e capibili, di luci riflessa, ricele e ristilli. Può capire. Mari, mari, mari di acqua santa, la luce cavania poi ti canta. Il vento ti sciamia e ti sciapazza. Diventa una matita la marcuzza, mari di pace e speranza, portini tutti all'innocenza. Sti tempi riraglia, riguerra, rimorti, rifigli che ambitano terra. Sta terra cina riscanti, unni s'ammiscono riapole e santi, unni figli non siamo capaci, tali amati amari,
avere la pace, ranne la pace. Ranne la pace. Ranne la pace. Questa è la vita, un'estate che scorre in fretta, con le foglie gialle d'autunno pronte ad attenderci, ma rimane, ancor più dell'affetto dei cari, una inarrestabile fantasia che si leva come un uccello insonne per guardare quello che non hai potuto fare e tutte le gioie che hai dato e provi un'ennesima volta l'entusiasmo di un vincitore per le tante creature che hai amato, e intanto quell'uccello continua a volare sempre più in alto, come alla ricerca di qualcosa. No, non è la morte. La morte non viene con la vecchiaia, la morte viene con la dimenticanza. La picciania mi consuma e sti loro non mi donano pace. Che una santa morte mi caricassi e mi ungissi con Rosina mia. Ah, Rosina mia, tutti i giorni si natinagliano in tuo cuore. Ma il tempo mio sta finendo e ne ungiamo per sempre. Intanto mi ingiulucci di sti capelli che hanno stato tutta la vita mia e sti maceri carrui che hanno narrato tanto il reparo. Ah, vedete chi da sotto, chissà questo zuccuranne, chissà faceva fungi quanto un paracqua. E Rosina mi faceva arrostare e cace pure. Ah, che mangiate, frate mio. E tutti questi murassicchi che parlano tanti scorsone, tanti sono fatti le mani mie, che avesse tommato una pietra. Mascio era, bella picciottanza, e i maceri olivi, e i miei pizzuti, niente ne mancava. Quanto sacrificio con Rosanozza mia. E oggi non sogno padroni, manco rire a pesciare. Morti, puttana. E stessi figli che mi tirano un picco piaccio sopra la pignata. Fui buono solo a lasciarci tutte cose. O quello ci aveva a fare allungare bestie mie. Che codellata, che collera. Ma fresco sento, me ne torno a casa e se non ne vediamo qua romani e se non avessimo a bere non mi pigliate pena, con Rosina sogno, già sento ciavere, rifonci. Passa, eh sì, passa per tutti e spesso ti lascia a camera e non sai manco che dire. Ma se non trovi parole che ti donano conforto, da lì a lui ci resta un muro vecchio. Ti conta che ne ha visto tanti e rienno e ancora qua. Avi parole e colore
rinzapore antico. Il cielo sappi. E si scioglie per venire a abbracciare. Quando giovi è un giorno benedetto. Ogni giorno è un giorno. Non lo ittare. Semina per suddere vita e il cielo che ti viri si scioglie e ti abbraccia. E vire che nascono spighere ricordi, raccogliere e contare. Veni la notte, veni di lontano e veni l'oscuro sopra i nostri mani e aspettiamo lo sole e pensieri lontani, aspettiamo il giorno, aspettiamo domani e abbiamo ancora una canzone di cantare e ancora una storia di contare, ma non sappiamo unire, non sappiamo che fare, non avemo più ali per poter ancora volare. Ti volessi incontrare un giorno sotto me portoni e ti volessi parlare o cantare una canzone e potessi partire senza tornare arreri e potessi arrivare fino ai tuoi pensieri, ma avemo ancora una canzone di cantare, come moriremo ancora o soli sopra o mare, e ne siamo ancora e non ne pare vero, e siamo contenti e poi di sera torna l'oscuro. Amori do cori, amori che non senti, amori che ascolti e che non dici niente. Io ti volessi dare pinura me pazzia, avere i tocchi per tagliare a mia, e avessimo tutti una canzone di cantare e ancora una storia per poter capire, ma se viene l'oscuro sopra i nostri mani, sta storia ne accompagna e fino che avemo la voce a cantare. Siamo arrivati quasi alla fine. Quando ho iniziato a scrivere questa storia, che mi riguarda un po' da vicino, come avete capito, ma nel raccontarmi ho provato a raccontare la mia generazione.
E ho messo su queste parole nei momenti un po' così, a volte vorrei dire d'affanno, a volte un po' tristi, un po' di gioia, un insieme di emozioni. E quando ho finito e lo guardavo, pensavo che potesse essere qualcosa che andava raccontato. Ed è venuto fuori una sorta di disegno. Dico spesso quei disegni che si danno ai bambini, che sono in bianco e nero con quegli spazi vuoti che andrebbero riempiti con i colori. E quindi capivo che era un'idea, ma era un'idea senza colore. E allora ho provato a ricordare quello che sono stato, ho ricordato quello che sono e ho pensato alla mia speranza, a quello che potrebbe essere domani. E quindi ho preso i colori del mio passato, li ho presi i colori del presente e li ho messi insieme. E questi colori li ho portati con me stasera e siamo diventati un colore unico, piccoli frammenti di arcobaleno che io ho il piacere e la gioia di presentarveli. Daniela Giunta, la nostra lettrice. Biagio Solerino, Cecilia Cocciro, Marilyn Denaro, Peppe Falco, Piero Barone, il nostro Vincenzo. Le musiche e le basi che avete sentito sono di Biagio Zocco. Biagio, grazie mille. Il service, la Charlie Chaplin, grazie. Paolo Sammito alla regia, che spero che mi venga a raggiungere, vieni sul palco. E il nostro grandissimo tecnico Leandro Di Stefano, che ha curato veramente tecnicamente tutto. Allora, prima di fare la parte finale, volevo dire una cosa. Oggi è stato particolarmente emozionante. Chiara. D'altronde ho dimenticato qualcuno la prima volta, era giusto continuare questa tradizione. Chiara Frasca, la nostra strumentista live. Pianoforte, chitarra e se ci fossero stati altri strumenti avrebbe fatto anche quello, ma lo strumento più bello che ha Chiara è il suo cuore, è una ragazza spettacolare. Allora, il primo evento che abbiamo fatto l'abbiamo fatto per rendere omaggio alla nostra terra, ma come ogni figlio amorevole nella propria terra ha fondato la propria casa. Oggi siamo stati a casa nostra. Grazie Annunziata, grazie. Sono arrivato sul palco e mi sono sentito come chi doveva dire dove eravamo rimasti. Vi rubo altri 2 secondi, ma per me è importante. Oggi montavamo il palco e Paolo Sammito, io e Biagio eravamo casualmente qui a leggere un copione. Ebbene, avevamo 15 anni ed eravamo seduti sempre qui su questi scalini. E stavamo scrivendo il nostro primo copione, che mi ricordo si chiamava Emanuel. Quindi questo è qualcosa che ci portiamo da una vita. Ed è stata una gioia ritrovarsi a 50 anni a rifare più o meno le stesse cose qui, sotto questo cielo che ti tinge d'azzurro, e credetemi, questo è un colore che da dentro non se ne andrà mai. Detto questo, Franco, vi prego fate un applauso a Franco, un grandissimo artista che purtroppo abbiamo il piacere di goderci sempre per poco. La sua Bergamo lo chiama, ma sa che le radici sono qui. Grazie per esserci stato, Franco, dal profondo del cuore. Come si trasi in questa chiesa, ogni cosa che vedete è una cosa preziosa. Quando arrivate in fondo alla navata, trovate la padrona di casa
trovata Maria, Capitalia e Barriera con piaciuta. Ne conosci che erano tutti piccirilli, 4 scapestrati senza capisco, che ci passiamo davanti, correndo con una furiata di croci e ogni tanto un bacio nostro. E poi ammucciavamo tutti sotto i cannellieri e ci studavamo tutti i cannelli, ma poi tagliavamo e domavamo a rire. Ma quanto tempo è passato? Eppure pariere che ancora si sente nell'aria sto ciauro di incienso, nei giornate di festa, quando non battia forte il cuore e non girava la testa. Ma non la sentite? Non la sentite sta voce in fondo all'altare? Non la sentite sta voce? E picciotti croci! Mamma mia! Ma quanto tempo passato sotto sta vara? Tra lacrime e sorori. Io facevamo solo per amore. Solo per amore. E stasera siamo tutti qua. Sotto sto velo fatto di oro, nuvoli e cielo. Io sapete che c'è? Non mi scanto più restare solo. Perché qua c'è tutto quello che mi fece cristiano. E poi c'è Maria, che non te lascia mai per la mano. Che gli era piccerino e ne diceva a tutti: correte, correte figlio, correte. E gli davano in mezzo alla gente. E ha spartito il pane e qualcuno non aveva niente. Forza carose, correte, correte e rapite va lo mondo. Arrelateci sto cuore, facete solo bene e non ci ho presentato mai il conto. E noi corriamo, ma non lo so se mi ha fatto bene o mi ha fatto male. Ma porto solo una convenzione, senza cuore non ce n'è religione. Senza sentimento non c'è manco colore. È come avere un fuoco, un cuore vivo e non ne sento il calore. E allora, quando il tempo si fa scuro e ne viene un cuore amaro, veniamo qua sotto stamanto e cerchiamo il riparo. E calore. Sì, un calore che ne fa sentire la casa. Perché tu, Annunziata, resti sempre la madre più preziosa. Non è stato facile, non è stato facile. Ho il piacere, se me lo permettete, che vengano sul palco Tommaso Gregni e il mio parroco Don Maglio. Intanto personalmente vi ringrazio per averci dato questa, io non so che parola usare, questa possibilità. Peppuccio, penso che hai rappresentato questa sera, hai detto tutto. Scusate, mi devo anche io un po' riprendere perché effettivamente quest'ultima parte è stata emozionante. Era una sorpresa, non immaginavo, devo dire con il cuore nunziatario, ecco, ci ha colpito praticamente un po' tutti. Devo dire una cosa, che quando ho visto lo spettacolo al Parco Forza mi sono reso conto di una cosa, che andava fatto all'Annunziata per forza, perché molti di questi racconti sono vissuti proprio qui, no? In questi gradini,
e quindi hai raccontato il tuo vissuto in una maniera encomiabile. Quindi ti ringrazio per questo, hai anche raccontato parte di una Sicilia che non c'è, una Sicilia davvero genuina. Vi ringrazio tutti per quello che avete fatto questa sera, è stata una bella rappresentazione, complimenti davvero a tutti, però ci sono stati momenti emozionanti, non solo quest'ultimo momento ma anche quello dedicato a tuo papà. Io faccio un applauso a tuo papà, quella poesia che tu hai dedicato è la rappresentazione di quello che vogliamo dire e avremmo voluto dire tutti ai nostri papà, ai nostri genitori. Che sono stati dei giganti, davvero. Ringrazio tutti voi, ringrazio chi ha permesso questo spettacolo, gli sponsor, Cafisi, Denaro, Barone, ringrazio il Comune di Ispica nella persona del vice sindaco Gianni Stornello per il patrocinio, ringrazio tutti voi per essere stati presenti. Penso che abbiamo fatto bene a fare questo spettacolo e a riproporlo e a contestualizzarlo qui all'Annunziata. Grazie Peppuccio davvero per quello che ci hai regalato questa sera. Grazie. Grazie a voi, grazie a voi. Mi unisco al grazie che già il Presidente dell'Arciconfraternita ha fatto a Peppuccio e tutti quanti stasera ci hanno veramente condotto al cuore del cuore. Io penso che l'ultima parte che Peppuccio così ha inscenato ci ha fatto veramente commuovere, soprattutto chi tra queste mura vive per me giornalmente, ma anche chi ha lasciato un po' di cuore, e penso a quanti ritornano durante l'estate, molti in questi mesi li ho incontrati, e penso soprattutto a quanti oggi da adulti possono dire di aver veramente messo le radici qui. Ed è vero, senza cuore non c'è fede, senza cuore non ci può essere fede. E il cuore ha bisogno di questi affetti, ha bisogno di affetti materiali, ha bisogno di affetti spirituali, ha bisogno di affetti amicali. E io penso che questa è la forza delle nostre comunità, le comunità del nostro paese, la comunità nunziatara. Far innamorare di qualcosa che ha a che fare con l'arte, che ha a che fare con la storia, che ha a che fare con tutto il vissuto che qui si elabora, ma che ha a che fare soprattutto con qualcosa che rimane inciso nel cuore, che poi è la presenza di quel Dio che in ogni porzione di popolo, in ogni porzione di paese, di mondo, riesce sempre ad entrare nel cuore di ciascuno. E oggi i ragazzi ce l'hanno veramente donato, ce l'hanno donato con il pane della terra, ce l'hanno donato con l'ordinarietà di tutti i giorni, che però era toccata dalla presenza di Dio. Allora il mio augurio, ringraziando ancora una volta loro per lo sforzo che avete fatto, per il lavoro che avete messo e per il cuore che ci avete messo in tutto questo, il mio augurio è quello di poter sempre tendere a che queste realtà, le nostre basiliche, soprattutto la mia basilica, perché stasera mi glorio anche di poterla rappresentare così nella cura pastorale, nella cura d'anime che mi è data fare verso questa porzione di popolo di Dio, possa essere sempre il luogo dove si possa curare il cuore, si possa far crescere il cuore, così come è stato per l'esperienza di questi ragazzi e con le esperienze che hanno fatto da bambini, da ragazzi,
oggi possono ancora una volta testimoniare com'è bello crescere in compagnia del Signore, in compagnia di quella madre che, seppur spegniamo a volte le candele, possiamo di nuovo riaccenderle, ma è sempre dal cuore aperto e dalle braccia allargate ad accoglierci tutti. Grazie ancora. Voglio dire mezza cosa e vi lascio, è d'obbligo. Noi veniamo da un po' di anni prima e quindi avevo piacere di dedicare questa serata a tutti quelli che purtroppo in questo cammino che abbiamo avuto in questa parrocchia non ci sono più. Ne voglio citare uno che ci ha veramente, la mia generazione soprattutto, presi per mano e portati dinanzi alle porte della vita da adulti, educandoci come veramente un padre. Sarebbe stato lì e sarebbe stato, immagino, orgoglioso di questi ragazzi. A Don Paolo Ferlisi, con tutta la gratitudine e l'amore. Non ho più niente da dirvi se non grazie. A nome di tutti i ragazzi, grazie.